fratellino e sorellina grim c'era una volta una capanna in mezzo a un bosco dove vivevano due bambini fratello e sorella con il babbo perché la mamma era morta si sentivano abbastanza soli e non contenti quando il babbo decise di risposarsi speravano che la matrigna avrebbe fatto loro da mamma che fosse una donna buona che li amasse e li consolasse quando si sentivano tristi ma la matrigna era una strega astuta e cattiva che detestava i due bambini sgridava e picchiava fratellino e sorellina per qualsiasi inezia e spesso li metteva in castigo senza ragione i bambini erano molto infelici pensavano sempre con nostalgia alla loro mamma e sapevano che sarebbe stata triste nel vederli soffrire così decisero allora di andarsene da quella casa la sorellina disse andiamo fratellino ci faremo compagnia e non ci lasceremo mai approfittarono di un momento in cui la matrigna si era addormentata e fuggirono nel bosco corsero quanto più poterono per non essere ritrovati dormirono nel bosco e il mattino dopo sentendo il rumore di un ruscello vi si diressero per bere almeno un po' d'acqua fratellino stava per bere ma la sorella lo fermò aveva udito la sorgente mormorare chi mi beve diventa una tigre chi mi beve diventa una tigre fratellino non bere supplicò altrimenti diventerai una tigra e mi sbranerai va bene sospirò andiamo a cercare un'altra sorgente poco dopo trovarono un ruscelletto ma anche questo mormorava chi mi beve diventa un lupo chi mi beve diventa un lupo fratellino mio non bere altrimenti diventerai un lupo e mi mangerai il fratellino borbottò va bene cerchiamo un'altra sorgente ma non resisto più era opera della matrigna che aveva stregato tutte le fonti del bosco anche la terza fonte mormorava chi mi beve diventa un capriolo chi mi beve diventa un capriolo fratellino mio non bere altrimenti diventerai un capriolo e fuggirai ma fratellino non l'ascoltò e beve a sazietà subito si trasformò in un grazioso capriolo dal pelo macchiato di bianco sorellina vedendolo scoppiò a piangere disperata non so come faremo ma abbiamo giurato di non lasciarci mai più perciò ti terrò con me e continueremo la strada insieme dopo un po trovarono una casetta solitaria ci fermeremo qui disse la sorellina ti preparerò un bel giaciglio e ogni giorno andrò a cercare da mangiare per me e per te la sera sorellina chiudeva gli occhi con la testa appoggiata al dorso di fratellino la vita scorreva così abbastanza tranquilla anche perché il capriolo poteva parlare e i due fratelli potevano ancora chiacchierare tra loro ma un mattino nel bosco risuonò l'abbaiare di cani e uno squillare di corni era il giovane re del paese che aveva organizzato una battuta di caccia il capriolo fu preso dalla smania di uscire o sorellina mia supplicò lasciami andare ad assistere alla caccia ti prego la sorellina non voleva e cercò sulle prime di opporsi ma tanto il fratellino nella spoglia del capriolo insistette che alla fine dovette cedere quando tornerai dovrai dire sorellina fammi entrare così io potrò riconoscerti altrimenti non aprirò a nessuno perché ho paura dei cacciatori fratellino promise e in un momento scomparve nel bosco quel giorno si divertì moltissimo facendosi vedere dai cacciatori e deludendo ogni volta il loro inseguimento verso sera ritornò sorellina fammi entrare la sorellina apri subito il giovane re intanto decise che doveva proprio catturare ma vivo quel dispettoso capriolo che per tutto il giorno li aveva fatti correre beffandosi di loro e all'alba la caccia ricominciò fratellino volle uscire e per la seconda volta si fece beffe di tutti cacciatori e cani apparendo e sparendo come il lampo uno dei cacciatori però riuscì a seguirlo fino alla casetta e lo sentì dire sorellina fammi entrare e vide anche una bella fanciulla che apriva la porta e accoglieva fra le braccia il capriolo il cacciatore ritornò dal re e gli narrò ogni cosa il re desiderò ancora di più catturare vivo quel capriolo non devi uscire più fratellino diceva intanto sorellina altrimenti i cacciatori ti uccideranno e io resterò sola in questo bosco ma l'istinto del capriolo era forte e la mattina dopo ricominciò a supplicare sorellina lasciami andare va bene ma ti prego torna presto altrimenti morirò io il capriolo spiccò un balzo e dileguò fra i sespugli il re e i suoi cavalieri erano già pronti ed inseguirono il capriolo fino a sera senza però riuscire a prenderlo alla fine il re diede ordine di lasciarlo in pace poi andò alla capanna bussò e disse sorellina fammi entrare la fanciulla aprì ma restò di stucco vedendo davanti a sé non il fratellino in forma di capriolo ma un giovane con un manto di porpore e vermellino e una corona d'oro sulla testa dov'è il mio fratellino è morto chiese sorellina singhiozzando disperatamente il re tentò di tranquillizzarla come è possibile che siate sorella di un capriolo certamente si tratta di un incantesimo sorellina raccontò le sue sventure e quelle di fratellino il re incantato dalla bellezza della fanciulla decise di aiutarla e di condurre con sé i due fratelli al suo palazzo dove sarebbero stati al sicuro però immediatamente arrestare la vostra matrigna e la obbligherò a togliere l'incantesimo in quel momento rientrò anche il capriolo che andò ad accucciarsi ai piedi di sorellina poi tutti insieme partirono alla volta del palazzo là il re chiese la mano di sorellina che consentì felicissima perché già si era innamorata del re che era bello e coraggioso si fece una grande festa per festeggiare le nozze poi furono mandate delle guardie ad arrestare la matrigna ma lei rifiutò di liberare fratellino dall'incantesimo allora il re la condannò al rogo non appena fu bruciata il capriolo si accasciò a terra e fratellino ritornò a vivere con il proprio aspetto nel frattempo anche lui era diventato un bellissimo giovane fratello e sorella promettendo in cuor loro che mai si sarebbero lasciati si abbracciarono e abbracciarono anche il re poi tutti vissero insieme felici e contenti